Umbeto, vieni qui. Io non sono Umbeto, io sono Alessio. Vieni tu, fai lo stesso. Che hai fatto la mano? Perché c'è del sangue? Mi hai fatto imbezzire. Ma è stato per seno a farti questo? Lui è così suave la sua ierte. Ma che hai fatto? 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 Che hai fatto?